Like Nastya! Papà! Papà! Papà, sono annoiata! Idea! Evviva! Ecco, adesso divertiti! Wow! Que noia! Papà! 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 Amore! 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 秀 Papa! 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 Oh! Oh! Nastia, cos'è questo? Come sei finita lì? Nastia! Nastia! Dove sei? Cosa succede, Nastia? Nastia! Ma dov'è finita? Nastia! Oh no! Bevi dell'acqua! Grazie! Nastia! Bambina cattiva! Cattiva! Capisco! Dove sono i miei giocattoli? Non preoccuparti! Andiamo al negozio! Andiamo! Andiamo! Guarda, papà! Guarda, papà! Papà, non dormire! Papà, me lo compri! Ti comporterai bene? Ok, allora te lo prendo! po! Imprendo! Ti気iakan voi non trovare te sor буду. Più lo prendo! Colornare! Pu Trano! Chiudi le sch schedereuno! A scart! Chiossi ha pr��attimento del 세계 de una cowata precedione size mi conta! oh nastia ciao facciamo una passeggiata ok mi vesto tra un attimo un pettine un altro pettine sta piovendo devo cambiarmi i vestiti ho finso di piovere oh wow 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 papà aiutami si è rotto devo cambiarmi di nuovo ho bisogno di vestiti più caldi freddo dov'è nastia oh fa caldo papà sono pronta perché ti sei vestita così fa caldo e hai una cuffia vai a cambiarti nastia wow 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 ah questo starà bene wow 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 sono pronta come è pronta è ancora notte andremo domani ci ha messo troppo tempo